No, l'usato musica arriva, mi capisco E l'amore è solo per andare il cuore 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 MIRALO! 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 PERORA! V and computer! MIRALO! E' una giornata che tutti aspettavamo, grosse veddora è un dallo che non muore, qure sabe quel Italian, saltiamo i piscioni s contrattando noi. Come more you love me! e mi guardi, e mi usa mappugino fermo, fermo, fermo vaffanculo, la gira su me tre grazie prego oh zero la Pofista!